Wingslap, siamo scintille, ali di luce magica Noi siamo Wingslap, magiche fate Siamo potere e fantasia Wingslap, siamo scintille, ali di luce magica È un'avventura che tu vivrai insieme a me E il mio cuore splende quando siamo insieme Wingslap, magiche fate, siamo potere e fantasia Non arrenderti mai, tu sei una di noi E il tuo cuore risplende quando siamo insieme Grazie a una lettera di Wendy Darling, le Wings si mettono alla ricerca del figlio di Peter Pan Sperando che possa aiutarle a far tornare buona la regina del mondo dei sogni Bloom affronta e sconfigge Vertigo, la sua nemesi Ma la regina ha già in serbo la nemesi di Musa L'uomo alligatore Non dimenticare mai, Spugna, che la paura è solo una condizione mentale Hai ragione, certo, capitano Ricorda, mento sempre in su, petto in fuori e occhi ben aperti D'accordo, farò così, capitano Ricorda, tu sarai sempre un pirata, niente può spaventarti E' il momento di testare il tuo coraggio Capitano, capitano Capitano Prova a trovarmi Segui l'istinto Vai così, Spugna Fiero e spavato Niente può spaventarti Che cos'era? Capitano, sei tu, vero? No, Spugna, perché io sono qui L'uomo coccodrillo Questo è l'affresco che abbiamo trovato nel teatro di Londra Sembra rappresentare un cielo di notte La disposizione delle stelle potrebbe essere una specie di enigma Magari è un codice da decifrare Non hai un'app che risolva questo tipo di problemi? Dovrei sapere di più sul codice Classificando associazioni e modelli Beh, forse potrei... Scienza e logica Non sembrano molto di aiuto oggi Meglio esprimere un desiderio guardando una stella Non potresti farlo a bassa voce così noi possiamo concentrarci? D'accordo Il mio desiderio è trovare presto Matt Il figlio di Peter Pan Per far tornare buona Campanellino La regina malvagia Io stavo solamente scherzando, stella L'avete sentito anche voi? Vi ho chiamate perché ho bisogno di voi, Winx Guardate, è lo spirito del mondo dei sogni Dovete fare in fretta, ragazze Qualcuno purtroppo è in gravissimo pericolo C'è bisogno del vostro aiuto Subito Ma noi ora dobbiamo trovare Matt Anche questo è urgente Non vorrei farlo Ma dobbiamo dividerci, ragazze Aisha, Flora e Tecna Voi andrete nel mondo dei sogni Stella, Musa e io cercheremo Matt Sì, d'accordo, Bloom Rompete le righe, ragazze E pronte alla nostra trasformazione Oniris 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 Winx e vai, non arrenderti mai C'è una fiamma che Roscia dentro te La mia storia inizia fa E oltre i tuoi sogni va Oniris Quella parte del mio mondo Che cercavo adesso è qui Oh, oh Brilla come una scintilla Nella notte blu Siamo magiche scintille Nella notte blu Oniris È l'uomo coccodrillo Stai seguendo Jim e Spugna Sei davvero un pappamolle, Spugna Ricordate, l'uomo coccodrillo è totalmente immune alla magia diretta Vuol dire che lo batteremo con la magia indiretta Flora, allontanati per coglierlo di sorpresa Fermo lì, coccodrillo Mettetevi al riparo Ci pensiamo noi Tecna, no Ma come? Ha deciso di lasciarmi andare Sembra che ci stia aspettando Forse vuole che lo seguiamo Non credi? La corsa è finita, coccodrillo Ottimo lavoro, Flora Dovrebbe tenerlo a bada per un po' O forse no Sta scappando Su, prendiamolo Se questo non è un codice Cosa potrebbe essere? Una costellazione? Eh, sì, ma a quale? Eh, Musa? Ci sei? Non è proprio il momento migliore per fantasticare Abbiamo una missione urgente A me questa sembra una mappa Però non credo che c'entrino le stelle Forse è di qualche posto importante Secondo me noi dobbiamo arrivare qui Oh! Questa è un'idea brillante, Musa Ora la confronto con la mappa delle stelle più famose Oh, Hollywood! Wow, date un'occhiata Ho sempre sognato di fare un tour come le grandi star Oh, lì ci abita Brad Oh, e laggiù in fondo c'è George Questa mappa delle stelle è sbagliata Allora proviamone altre Ecco le mappe delle città più importanti del mondo Oh, sì, vediamo se c'è una corrispondenza Non è Londra Non è Roma Corrisponde! È Parigi, ragazze! Ogni stella corrisponde a un luogo famoso Oh, Parigi La stella più luminosa Deve essere la nostra destinazione La cattedrale di Notre Dame Una volta arrivate lì Sono sicura che troveremo Matt Oh, parigi! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Allora ci avrà condotto qui per mostrarci qualcosa che è lì dentro. Ma che cosa? Purtroppo c'è solo un modo per scoprirlo. Purtroppo c'è solo un modo per scoprirlo. Commentario, Bloom! Dobbiamo girare un film sulla nostra band. Farò fare ai nostri fan un giro memorabile del backstage. Posso dirvi che mi mancano le idee di Flora? Parliamo di musica. Musa! È vero che sei d'ispirazione a tutto il gruppo e sei tu la vera Musa? Sappiamo che ami molto Parigi. Prevedi una tappa speciale del tour Wings qui. DDC? Dai, DDC! Stella, noi siamo qui per trovare Matt. Scusate. Una di noi dovrebbe sgattaiolare fuori per cercarlo. È meglio che vada tu, Musa. Il tuo modo superandi è sempre discreto. Stella, il tuo entusiasmo è proprio quello di cui abbiamo bisogno adesso. Va a salutare i nostri fan. Distraili, così non vedranno scappare Musa. Eh, dici davvero? Certo, sono prontissima, ragazzi. Che felicità! Ciao, Parigi! Ciao, Parigi! È sola. Questo la rende vulnerabile. Ma sembra molto brava. E poi è rapida e forte. Ma Banshee è molto più forte di lei, mia regina. Deve pure esserci un indizio da qualche parte. Sì, perfetto. Sembra un telescopio. Tu che sei? Matt. Tu sei Matt, vero? Come fai a sapere il mio nome? Io vorrei parlare con te. No, aspetta! Meglio usare la mia sintonia uditiva per trovarlo. Non posso proprio perdere. Come fai a sapere il mio nome? Oh no, l'ho perso. Qualcuno ha interferito con il mio potere. Io? Oh no, l'ho perso. No. Bloom, ci sei? Bloom! Musa, eccomi, va tutto bene? Ho trovato il luogo indicato sulla mappa E anche Matt Ma purtroppo ho anche... Una strana creatura Musa! Non riesco a parlare Mi fa molto male la testa Qualcosa sta per... Ehi, Musa! Per favore, rispondimi! Se entriamo, dobbiamo essere pronte a tutto, ragazze Oh, laggiù Qualcuno viene verso di noi Chi siete? Winx, sono io, Jim! Insieme a Spugna Jim? Sì, esatto Scusateci Non preoccuparti Siamo venuti a mettervi in guardia dalla palude incantata La regina, la stregata per intrappolare le creature più potenti dell'isola E sono delle creature davvero terrificanti Persino l'uomo alligatore è intrappolato qui L'uomo alligatore? Lascia che indovini un parente stretto dell'uomo coccodrillo? È suo fratello È per questo motivo che ci ha condotte fino a qui Lui vuole che aiutiamo suo fratello D'accordo Allora entriamo Noi rimaniamo a guardia del tunnel Nel caso arrivassero le creature d'ombra della regina Questo fango è così appiccicoso Troppo appiccicoso Sta sporcando tutte le nostre ali Andiamo avanti Però otteniamo gli occhi ben aperti Li abbiamo trovati Hai bisogno di aiuto? Sembra che basti semplicemente fare a pezzi quelle spire per liberarlo No, un momento Aisha Che c'è? Per me c'è qualcosa di strano Se l'alligatore era inchiuso Dov'è il suo guardiano? Penso che sia qui, ragazze Ascoltate Che cos'è? Il battito del cuore Un respiro Significa che siamo dentro qualcosa Non credo all'interno di qualcosa Ma di qualcuno, Tecno State attenti Dobbiamo volare via di qui Grazie mille, Tecno Ma non credo che funzioni contro questo tipo di magia Fatemi provare Fatemi provare Prova a parlarci Allora Già Diggi che non siamo qui per fargli del male Adesso ci provo Non ci riesco Questa è una specie di creatura magica Non penso sia un vegetale Quindi non può sentirmi La caverna Ha completamente assorbito L'uomo coccodrillo Non ci riesco Non ci riesco Oh, no. Oh, no! Devo trovare un modo per sconfiggerla prima che sia troppo tardi. Sbrighiamoci! Musa potrebbe essere finita nei guai! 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 Musa potrebbe essere finita nei guai!